Maria Rita Cucurullo Lascia che sia Non lasciare che sia amarezza, l'incertezza del tempo, fa di ogni addio una conquista. Non lasciare che sia lontananza all'ombra di ieri, ma palpitante ricordo tra le insenature del tempo. Non lasciare che sia dolore il tramonto di un amore, fa di ogni attimo respiro per guardare negli occhi il suo vero volto. Non lasciare che sia, non lasciare che sia silenzio l'oblio del tempo, lascia che sia amore il canto del cuore. Il sorriso dell'anima Lascia Lascia che sia Lascia che si tratta di un'amore Grazie a tutti.